Ah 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 Vedete qui davanti quelle del povero spaventapasseri, Biancaneve, e che ne è rimasto di Rudolf, la buona e brava renna di Babbo Natale, ne ho fatto le mie pantofole per la casa. E gli stivali, gli stivali del gatto che ora senza i suoi stivali rimane solo un povero micetto che miagola in continuazione. E queste le riconoscete? Com'era buona la piccola Dorothy, com'era brava la piccola Dorothy, com'era bella la piccola Dorothy. Venite a conoscere Teodora, la strega del West che fece le scarpe al mago di Olson.